Un mare fa paura, così dice la gente guardando un mare calma calma come una tavola. E dice lo stesso pure l'integgiornata di verno, quando un mare saizza e l'onda saglia prima a palazzi casa e poi a montagna. Vergine Santa, scansa i figli di mamma. Certo, per chi si trova con un mare andabesta e perde la vita fa bene. E sono prima a pensare anche a me che brutta morta ha fatto questo povero uomo e che momento triste che ha passato. Ma non è morta accisa, è morta a mare. Un mare non nacce, un mare è mare e non lo sape che ti fa paura. Io quando lo sento specialmente di notte, quando vado a scogliere, caccia i mani, migliari di mani, i bracci, i gammi, le spalle. E a raggiungere con me non se ne importa che ti straccia la scogliere. Io vengo a casettire e si schiaffi e caparbi, imbruso, cucciuto e cacciato a volte. E si aiuta con la capa, con le spalle, con i piedi, con i droghi e rire e chiaia perché volessi quei spazi per sfogliare. Io quando lo sento specialmente di notte, come stavo dicendo, non è che dico che il mare fa paura. Ma è che il mare sta facendo il mare. Grazie a tutti.